Per Umberto Bossi su Gianfranco Fini non si può più contare. Realismo politico di chi, guardando allo stato delle cose presenti, ha compreso come lo scontro si sia radicalizzato a tal punto, tra il Premier e il Presidente della Camera, che qualunque ipotesi di riavvicinare le parti è ormai compromessa. Del resto, la minaccia di Vittorio Feltri domani di pubblicare nuove e importanti informazioni sul conto del leader di Futura e Libertà lascia presagire che Berlusconi e Fini abbiano deciso di andare fino in fondo. Fini lo ha già fatto ieri sera, quando da Michele Santoro ad Annozero il portavoce di Futura e Libertà, Italo Bocchino, ha accusato «Dietro il documento di Santa Lucia ci sono servizi segreti deviati, riconducibili direttamente al Premier». Un'accusa gravissima che, se dimostrata, sarebbe certo molto più destabilizzante, politicamente, di quanto non possa esserlo la vendita della casa di Monte Carlo ad una società offshore di proprietà del fratello della compagna di Fini, Elisabetta Tulliani. Le rassicurazioni del Premier, che si dice certo di avere i numeri per governare, lasciano presagire invece che non tutti i nodi siano ancora venuti al pettine e che, mercoledì prossimo, potrebbe accadere qualcosa di inatteso. Nessuno vuole il voto, infatti, ma nessuno tra i due litiganti fa un passo nella direzione di un rabbocco alla falla apertasi dentro la maggioranza. Così, a furia di sentire che le elezioni non le vuole nessuno, razionalmente non può volerle Fini, che rischia di non rientrare in Parlamento qualora si andasse alle urne. Ne può volerle Berlusconi, il cui mandato una volta interrotto potrebbe essere stoppato definitivamente dall'inquilino del Quirinale che potrebbe decidere di dare l'incarico ad un tecnico. Rimane così solo l'opzione Bossi, che è l'unico che ha i seggi pronti ad andare in qualunque momento e che Sorgnone ha detto oggi Berlusconi ci assicura di avere i voti necessari. Segno che se Berlusconi è sicuro, forse non è Bossi ad esserlo. L'unica certezza a quel punto sarebbe una crisi politica al buio.